La principessa non poté né dormire né sognare. Appena rimase sola e le luci furono spente, ella cominciò a voltarsi e a rivoltarsi nel letto. Attraverso i 16 materassi e i 16 piumini sentiva qualcosa che la pungeva e che la molestava. E questo qualcosa era il pisello. Esso impediva alla principessa di prender sonno e tormentava atrocemente la sua delicatissima epidermide. Così trascorse la notte insonne fra inenarrabili torture. Non ne posso più! Non ho chiuso occhio neppure un minuto! Ho la pelle tutta livida e ammaccature! E da questo letto così alto, come fare a scendere? La scaletta non c'è più! Ho chiamato, ho gridato, ho tempestato! Nessuna risposta! È una vergogna come vanno le cose in questo palazzo! Non ne posso più! Non ne posso più! In quel momento la porta si aperse piano piano e comparve la regina. Avete dormito bene, Madamigella? Dormito bene? Madamigella? Prima di tutto smettete di chiamarmi Madamigella! Sono una principessa! Chiamatemi principessa! Non ho dormito un minuto! Questo letto è infame! In fondo c'è qualcosa che punge! Mi ha torturata, straziata, dilaniata tutta la notte! Oh, non lo sapevate forse che le principesse vere di puro sangue reale hanno la pelle fina e delicata come un petalo di rosa? È una crudeltà, un'infamia! Vaga principessa, la vostra collera è più che giustificata, ma non vi adirate così. Scendete dal letto, placatevi. Ho voluto soltanto fare una prova. Ho messo un pisello sotto i materassi e sotto i piumini. Eccolo, lo vedete? È il pisello che vi ha tormentata tanto. Me ne dispiace e vi chiedo scusa, ma era necessario. Necessario, dite? Necessario non farmi dormire? Sicuro. Ascoltatemi. Da tempo stavo cercando una sposa per mio figlio. Una sposa di purissimo sangue reale. Chi poteva avere la pelle così fine da sentire un pisellino piccino piccino sotto tanti piumini e tanti materassi? Voi siete quell'eletta creatura. Siete la moglie ideale per mio figlio. Venite fra le mie braccia. Figlio! Figlio mio! La sposa è trovata! Figlio mio! Sposa mia! Sposa mia! Finalmente, finalmente! Accorsero anche i cortigiani, le dame, il popolo, la servitù. Evviva gli sposi! Evviva il pisello! Pisello, pisellino, papato, sopraffino, inganno consumato, strumento tu sei stato, il vero il rivelato. Evviva il pisello, dolcissimo e bello, il nodo d'amore, uni il nostro cuore, la gioia ci c'è, felici ci fe. Nel museo lo metteremo, in onore lo terremo, sempre lo veneremo.